Primo incontro oggi un amichevole con il Glin Palermo, questo vuol dire che anche quest'anno la squadra c'è, giorno 7 ottobre si inizierà con Rollandina, sicuramente una retrocessa di alto rango, e quindi che campionato sarà, che campionato affronterà quest'anno la Fortitudo Moncada? Ma noi facciamo sempre il nostro roster in modo tale da mantenere, da restare in questo campionato, tenuto conto anche dei valori di altre società e anche dei budget che hanno altre società. Penso che questo sia un grande obiettivo. Poi sino ad oggi abbiamo avuto anche la capacità, pur avendo un roster con un budget abbastanza limitato, di riuscire a individuare giocatori di grande valore e quindi materialmente di fare ogni anno bene. Speriamo che quest'anno sia ugualmente uno di questi anni. Ecco, gli obiettivi, si fa sempre questa solita domanda, ma l'obiettivo quest'anno della Fortitudo quale sarà? Mantenere la A2 sicuramente, poi se vengono ai playoff è un grande piacere per noi sicuramente. Cosa si ci aspetta quest'anno dal pubblico che ultimamente è stato un po' scoraggiato a venire? Un invito facciamolo affinché questa realtà non muoia e venga seguita in particolare anche dalle famiglie e dai giovani, Presidente. Noi penso che la società più dell'impegno che ha messo in questi anni e che continua a mettere non può fare, ovviamente può crescere solo se c'è un tessuto sociale attorno, compreso il pubblico, che ci crede, che fa lievitare un pochettino le casse, che quindi consente di fare dei roster un pochettino più sostanziosi. Noi quello che abbiamo stiamo mettendo sul tavolo e lo stiamo facendo con tutto il cuore sicuramente, quindi ovviamente invitiamo il pubblico a venirci a vedere. Sarà sempre l'azione di stimolo che solitamente fate la squadra verso le classi superiori, che cercate di coinvolgerle anche per un punto di vista atletico e giovanile? Sì, noi quest'anno in realtà abbiamo fatto una cosa che è prevista dal regolamento, proprio per indirizzare più gli sforzi economici sulla prima squadra. Abbiamo costituito materialmente una società satellite, o meglio ci siamo messi in accordo con la società satellite che materialmente curerà tutta la parte giovanile, ma questo non è che significa che la Fortitudo è assente, è vicina con i propri dirigenti, i propri capi allenatori a guardare quello che si fa, è proprio come se fosse un nostro settore giovanile, solo che materialmente è un affiliato e non direttamente curato da noi. Parliamo degli acquisti, 3-4 innesti nuovi di giovani che daranno sicuramente linfa e forza alla squadra. Sì, noi ogni anno ci sforziamo di trovare dei tasselli giovani ancora che devono esprimere il massimo, e grazie all'abilità del nostro coach, del nostro settore tecnico, fare uscire questa capacità. E, ripeto, quest'anno ci sono 2 o 3 profili sicuramente interessanti, e fra cui anche il nuovo americano onestamente, per cui presumo che faremo bene, sono sicuro che non mancheremo di dare soddisfazione ai nostri spettatori.